Ma che cos'ha questo? Ha il tono minaccioso adesso? Ho detto che è inutile cavare acqua dalle rape? Senti, donna Raffaella e Pavone Zambetti, ora mi hai rotto la minchia! Io faccio quello che saccata cazzo mi pare, gioia! Ma che ti credete di essere? Ma vaffanculo, va! Caffone! Vaffanculo! Maleducato! Vaffanculo! Gran Caffone maleducato quello lì, lo metto a posto io appena torniamo Perché io questa cosa qui non le sopporto mica, non le sopporto Lo metto a posto sì, sto stronzo! Scarramociona! Faccio vedere io, ci faccio Adesso dove vado? Aia! Aiaia! Brutto porco! Botta! Sto scarafaggio! Gioia! Soccola! Pottana maiala! Tanto venneranno tutti impeccati! E anche presto! Brutto mozzo! Trinaricciuto del cavolo! No, dico perché che me lo chiamino così! Uno stronzo! Ma signora, di questa minchia! Meretrice! Gioia! Guaggina! Stronzo! Uno stronzonissimo! Fettoso! Gran mignotta! Ma mo cazzino di gola! E no perché dico, lo poverazzo che ha da sopportare! E poi a zippo un momento che se caga un cazzo, o no? Vigliacco! D'un immaturo! Prova di sottoproletariato eh! Si è montato la testa quello lì! Chi sa che cosa crede di fare, chi sa! E' finito, Gennarino! Bottana, gioia! Ora per te, sono cazzo da cagare! La frica è pioppia, negus eh! Ora ci divertiamo, signora Pangetti! Sono minchia mare! La rivolta dello schiavo fa! La presa della Bastiglia, capito? Bagascia! Sguardina, prostedote e cocotte! Ma basta, Cus! Sto str...